Noi calpestiamo per terra i piedi e poi facciamo in hoc signo vinces. Se qualcuno di voi non ha simpatia per il latino, non importa, facciamo il segno della croce e diciamo: con questo segno vincerai. Questo è un altro consiglio che i santi hanno dato ai loro figli spirituali. Tutti i santi hanno detto sempre: quando ti senti tentato dai vizi, perché poi percepisci che c'è una strana energia che viene nel tuo corpo, scacciala facendo il segno della croce. Non se ne va la prima volta, la seconda volta, non se ne va la seconda volta, la terza volta, fin quando non se ne va. Vedete, vi posso assicurare sia dalla mia vita che dalla vita di tante persone che ci sono questi trucchetti molto semplici: farsi bene il segno della croce ripetutamente, quindi è una mitragliatrice contro il male, va bene? Allora vedete, San Michele è il cavaliere della Madonna, allora è il calcagno della Madonna che schiaccia eternamente il capo del serpente. E appunto è importante raffigurarsi San Michele che calpesta il serpente, perché è il calcagno della Madonna. Se avete fatto caso, la Madonna c'ha sempre il serpente sotto i piedi, San Michele c'ha sempre il drago sotto i piedi. Molto importante questo. La Madonna e San Michele, come dire, possiamo definire dei gemelli. Il loro obiettivo è la nostra salvezza, portarci tutti in paradiso nel regno di Dio. Allora San Michele ha un grande amore per Dio, ma nello stesso tempo ha un odio implacabile per i nemici di Dio. Vedete, San Michele soprattutto non sopporta quelli che bestemmiano la Madonna. Quelli che bestemmiano la Madonna se la vedranno prima o poi con San Michele. Vedete, San Michele è un essere particolarissimo, è durissimo con i cattivi, è durissimo, no? Noi oggi siamo abituati alla misericordia, attenzione a non essere più misericordiosi di Dio, attenzione. Allora lui è durissimo con i nemici di Dio, perché c'è un odio implacabile verso il male, ma nello stesso tempo è dolcissimo e tenerissimo verso di noi, cioè verso quelli che, anche se siamo peccatori deboli, però ci sforziamo di fare un cammino di amore con il Signore. Quindi vedete, San Michele è dolcissimo con quelli che amano il Signore o si sforzano di emendarsi, di bendirsi e di proteggersi. San Michele è l'angelo protettore della Chiesa ed è importante il fatto che da una parte San Michele c'ha lo scudo, ci difende, dall'altra parte San Michele c'ha la spada, attacca il male. Vedete, noi non solo ci dobbiamo difendere dal male, c'è anche una seconda azione che è l'attacco. Vedete, c'è stato il Festival di Sanremo e a un certo punto non si capisce per quale motivo noi dobbiamo essere insultati, offesi, parodia del battesimo e dei sacramenti, poi come se fosse una cosa normale essere transessuali, essere gay, eccetera eccetera. Allora è giusto ribellarsi. Questa è la spada di San Michele che si ribella, no? È vero che noi siamo una minoranza, purtroppo siamo sempre più una minoranza insignificante, il bacino dei cattolici si restringe sempre di più. È chiaro, questo tipo di società porta le persone a non pregare, a non riflettere, a non entrare dentro di loro. È tutta una strategia organizzata da tanti secoli, no? Allora vedete, questi che hanno denunciato certe cose che sono successe a Sanremo hanno fatto molto bene, perché dobbiamo denunciare e combattere il male. Se non lo facciamo, fra poco saremo tutti perseguitati, perché vedete, o vince il bene o vince il male, non c'è stata un'alternativa, bene e male non possono stare insieme. Allora, o vinciamo noi che abbiamo una visione del mondo in base ai comandamenti di Dio, oppure noi saremo non solo emarginati, già lo siamo, ma saremo tra poco perseguitati, ci ammazzeranno. E così Ratzinger, prima ancora di diventare Papa, quando era teologo negli anni 68, 69, 70,
disse una profezia, disse la Chiesa imploderà e andrà in una forte decadenza, i pochi cattolici che rimarranno dovranno costruire una nuova Chiesa sulle macerie. Però ci sarà una grande purificazione, perché a un certo punto il male avanzerà sempre di più, noi saremo una minoranza e veramente correremo il rischio di dure persecuzioni, come è successo in Spagna durante la guerra civile, come succede in tanti paesi del mondo dove i cristiani è il gruppo religioso più perseguitato di tutti. Allora vi dicevo, l'amore di San Michele verso Dio è anche un amore per l'ordine creato da Dio. Questo è molto importante, no? Per cui l'ordine creato da Dio sono i 10 comandamenti. E tu vuoi che i 10 comandamenti non siano semplicemente, come dire, nella vita tua personale, ma vuoi che i 10 comandamenti siano anche rispecchiati nella società. Quindi San Michele conosce l'ordine dell'universo. In quest'ordine dell'universo si riflette la gloria di Dio. È molto lucido nell'individuare il male e il bene. Vedete, prima della riforma del Concilio Vaticano II, quando facevamo l'atto penitenziale, noi dicevamo che chiediamo perdono a Dio dei nostri peccati, alla Beata Vergine Maria, a San Michele e agli angeli e ai santi. Poi purtroppo abbiamo tolto sul fatto San Michele. Adesso diciamo solamente agli angeli, ma bisognerebbe rimetterlo un'altra volta, perché San Michele, che ha combattuto fin dall'inizio il diavolo, conosce bene i peccati degli uomini e quindi dobbiamo chiedere perdono anche a San Michele dei nostri peccati. L'abbiamo fatto per secoli e secoli, quella era una cosa che andava conservata. Mi avvio verso la fine, anche perché poi lo spazio è una bella testimonianza di conversione. Allora vedete, i nostri fratelli ortodossi, che hanno una grande venerazione per San Michele, i russi, gli ucraini, quelli della Bulgaria, quelli della Polonia, quelli della Romania, forse in mezzo a noi c'è qualcuno che appartiene a questi paesi dell'est, chiamano San Michele Archistratega, cioè generalissimo. Allora lui è il grande generale dell'esercito di Dio, sia degli angeli in cielo che degli uomini sulla terra che vogliono fare la volontà di Dio. Allora vedete, San Michele, lo ripeto, è l'archetipo di tutti i cavalieri. Il cavaliere chi è? È una persona nobile e San Michele è il modello di tutti i cavalieri, che sono sia uomini che donne, no? E quindi, come dire, è lo spirito di Sant'Elia, è lo spirito di Marcatia, è lo spirito di tutti quelli che hanno combattuto il male in ogni tempo. Allora quando noi combattiamo il male siamo amici di San Michele, anche se questo ci costa emarginazione, ci facciamo tanti nemici. Qui sud Deus, chi è come Dio? Se Dio è con noi, anche se tutti sono contro di noi, non importa. Vedete, e concludo, San Michele è pure l'archetipo dello spirito di sofferenza, perché vedete, di tutte le forme di sofferenza, quella più profonda è reggere il peso della lotta contro il male. Voi questo lo capite perché quasi tutti voi, se state qui stasera, state nella sofferenza. Io ho confessato appena 7-8 persone prima e tutti quanti erano nella sofferenza, perché chi mi dice sono nella sofferenza perché mia figlia mi mette le mani addosso, sono nella sofferenza perché mio figlio ha lasciato la moglie e se n'è scappato con un'altra donna, sono nella sofferenza perché eccetera eccetera. Pensate alla vostra sofferenza per la quale siete venuti qua. Allora vedete, reggere la sofferenza è una cosa molto dura, perché la sofferenza noi ce ne vorremmo liberare, ma ce ne libereremo quando il Signore lo decide. Vedete, io sono prete da 32 anni, no? Fare il parroco come anche avere una famiglia
è una sofferenza, perché all'inizio, quando diventi prete, diventi parroco, oppure ti sposi, c'è l'entusiasmo umano, no? Uno pensa, chissà che farà nella vita. Io vi posso dire solamente questo. Sono 32 anni che io faccio il parroco, più o meno una volta come Rocco Vindola, a cui io tengo 1100-1200 abitanti. Quando sono arrivato ero pieno di entusiasmo umano, allora ne venivano 350 persone a messa. Dopo 32 anni ne vengono 120. Siccome tengo 60 anni, dovrei fare il parroco, se non muoio prima, altri 15 anni. I preti vanno in pensione a 75 anni. Io faccio la battuta, da 150, 120, tra 15 anni non viene più nessuno. Peccato che sono morto, perché almeno così mi riposavo. Vedete, fai le prime comunioni e metti tanto amore a questi bambini per insegnargli il catechismo, organizzi giochi. La settimana dopo che hanno fatto la prima comunione, vengono essendo 2 o 3 bambini su 20. Dopo 2 o 3 settimane, un mese, neanche quelli vengono più. E questo film, quando lo vedi per 1 anno, 2 anni, 20 anni, 30 anni, 32 anni, è una grande sofferenza, no? E viene la gente e dice: Don Marcello, io mi voglio fare la crisma. Ah, bravo, perché ti vuoi fare la crisma? Perché devo fare il padrino, devo fare il compare a mio cugino. Quando anni vieni? Ne tengo 33 anni. E dico: come mai? Devi fare il padrino. Cioè, questi se ne fregano dello Spirito Santo, della Cristo. Devo fare il padrino, che se ne fregano. Eppure lì ci metti tanto amore, tanta pazienza a fare il corso. Lì anche la domenica dopo ti discute. E vedete, sono tutte situazioni di grande sofferenza. Devi combattere il male, che è la superficialità delle persone. Le persone si accontentano di mangiarsi la paglia, tu invece gli vorresti dare gli spaghetti, che ne so, le vongole, le lasagne. Immaginate uno che va al ristorante, si siede, il cameriere va lì con il menù e dice: che volete mangiare? Che avete? E il cameriere gli dice: ci abbiamo il risotto alla pescatura, poi ci abbiamo la frittura di pesce, i calamari, oppure se volete la carne ci abbiamo un bellissimo arrosto di vitello. Poi lo sente e poi dice: no, portatemi un po' di paglia. La gente che viene nelle chiese normalmente è così. Tu gli vuoi dare Gesù Cristo, gli vuoi dare la speranza per la vita eterna, gli vuoi dare la grazia di Dio attraverso i sacramenti. Se ne fregano. Allora, i preti sono degli idealisti se non perdono questa idealità. Vorrebbero convertire il mondo, ma la gente se ne frega, non si vogliono convertire. Dove capite che sofferenza per un prete? 1 anno, 10 anni, 20 anni, 30 anni. Questo per i preti. Guardiamo un pochettino padre e madre, metti al mondo dei figli, rinuncia a fare le vacanze, ti togli il boccone di bocca per darlo a loro e non hai alcun riconoscimento. Ma pure io, ritornando al prete, io ho detto che quando me ne andrò, tantissima gente spari fuori d'artificio, pur che io non ho fatto male a nessuno, perché il prete ricorda che esiste il peccato e bisogna convertirsi, e questo dà fastidio. E torniamo ai genitori. Quasi tutti voi siete genitori. Quanti di voi, nonostante che hanno cercato di fare quello che potevano fare, vedete i vostri figli come sono? Non tutti, però parliamoci chiaramente e guardiamo anche in giro che cosa sta succedendo. È una sofferenza mantenere puro. Allora veramente San Michele è lo spirito della sofferenza, perché se non hai una fede forte non puoi reggere. All'inizio si è cassati perché si è giovani, non si conosce il mondo e c'è un certo ego inflazionato, tu ti sopravvaluti, non conosci te stesso, non conosci il mondo, non conosci la società, non conosci la cattiveria. Chissà che puoi fare. Poi a 50, 60, 70 anni ti rendi conto che hai bisogno veramente di tutta la forza che solo Dio ti può dare, se no tu morri tutto e chissà che continui. Come diceva San Filippo Neri, no? Preghiamo che Gesù mi tenga la mano sul capo, altrimenti io mi faccio un musulmano. Allora, 6 e 10, uno che ha avuto una grande esperienza di conversione, Elia, vieni, e il mio collaboratore Elia, lui viveva nel male e nel peccato, adesso vi porta
brevissimamente 3-4 minuti la sua testimonianza e poi diamo la parola a Pino e poi dopo c'è la Santa Messa. Mi sono permesso di portare alcuni libri, noi facciamo i mercati nel Tempio. L'Arcangelo Michele e i suoi devoti amici sono 50 profili di santi, di beati, di uomini e di donne di Dio che grazie a San Michele nella vita sono riusciti a vincere. In hoc signo vinces, con San Michele vinciamo. Il diavolo può vincere tante battaglie, ma con San Michele e con la Madonna la guerra la vinciamo noi, o meglio la vincono loro attraverso di noi. E poi quest'altro libro, San Michele Arcangelo, patrono della Chiesa universale. E poi, siccome siamo in Quaresima, vivere la Quaresima e la Pasqua in compagnia degli angeli. Gli angeli sono molto importanti perché sono l'esercito di Dio. Yahweh Sabaoth nella Bibbia, gli angeli sono l'esercito del Signore. E poi c'è domani, alla messa delle 18, faccio la catechesi sull'angelo consolatore di Gesù nel Getsemani. Questo è l'angelo per eccellenza della Quaresima, perché è l'angelo che toglie l'angoscia. E noi siamo pieni di angosce, piccole e grandi, e vedremo come l'angelo del Getsemani non solo toglie l'angoscia a Gesù, ma la toglie anche a ciascuno di noi se lo invochiamo e lo preghiamo. Ecco, grazie, ascoltiamo anche la testimonianza di Elia. E mi raccomando, questo foglietto utilizzatelo perché è una grande grazia averlo avuto e pregare San Michele Arcangelo, soprattutto quelli che sono di Rocca Lorindola, tutti quanti noi. Ma dovreste essere orgogliosi che San Michele è il patrono di Rocca Lorindola. Buonasera a tutti, io mi chiamo Elia, sono della diocesi di Mantova. Prima di tutto volevo ringraziare il vostro comparto, Don Giuliano e Don Marcello Stanzione, perché mi hanno dato la possibilità di far conoscere il quaderno dell'amore che Padre Pio ha fatto scrivere al suo figlio spirituale, il dottor Luigi Gaspari, pregandolo di diffonderlo dopo la sua morte in tutte le case del mondo. Perché Padre Pio, in qualità di profeta, disse queste parole al dottor Luigi Gaspari, ancora nel lontano 1968. Purtroppo verranno tempi di grande confusione e di grande sofferenza, dove le forze del male cercheranno di distruggere la Santa Chiesa Cattolica, la famiglia e una parte dell'umanità. Io faccio questo apostolato nelle varie parrocchie d'Italia, perché grazie a questo quaderno dell'amore io in passato mi sono convertito e sono guarito da un forte esaurimento nervoso causato da una vita di peccato, lontana dalla preghiera e dai sacramenti. E quando per la prima volta ho incontrato il dottor Luigi Gaspari a Bologna, l'autore di questo quaderno dell'amore, lui mi disse queste parole: ma Elia, non guardare la vita di peccato che hai fatto sino ad ora. Ricordati che l'amore di Gesù è più grande di tutti i tuoi peccati e di tutti i peccati del mondo. E poi mi diede questo libretto quaderno dell'amore e mi disse ancora: se tu avrai amore a queste parole del Sacro Cuore di Gesù a me rivelate, Gesù ti guarirà e ti farà apostolo del suo amore, perché Gesù è medico e medicina. Io la sera tornato a casa mi sono messo a leggere questo quaderno dell'amore. E mentre leggevo ma piangevo lacrime di gioia, di liberazione, perché sentivo che nonostante la mia identità, nonostante i miei numerosi peccati, Gesù mi amava di un amore infinito. Così quella sera ho sentito forte il bisogno, il desiderio dentro di me di lavare la mia anima. Il giorno dopo sono andato in un santuario e ho fatto una bella confessione. E così ho cominciato a ricevere Gesù Eucaristia durante la Santa Messa, la recita quotidiana del Santo Rosario, e ogni giorno il dottor Luigi Gaspari mi disse: dovrai leggere questo quaderno dell'amore 3 o 4 righe tutti i giorni per cambiare tutti i pensieri di male che il diavolo aveva messo nella mia mente. Ora io sono in pensione da alcuni anni e come atto di ringraziamento e di riconoscenza a Gesù, alla Madonna, a Padre Pio e anche al dottor Luigi Gaspari, anch'egli in cielo,
ho promesso loro che finché sarò in vita porterò il quaderno dell'amore. Questa promessa di grazia del Sacro Cuore di Gesù ai miei fratelli, per dar loro la possibilità di ricevere l'aiuto e le grazie di cui hanno maggiormente bisogno. Per chi desidera ricevere questo libretto quaderno dell'amore per sé o per portarlo a qualche altra persona, lo può ritirare qui sul tavolo dei libri di Don Marcello Stanzione, e se potete lasciate un'offerta libera per la stampa, quello che volete voi. Per tutti coloro che ci stanno seguendo in streaming, se vogliono richiedere questo quaderno dell'amore, lo possono richiedere mandando un messaggio a questo numero di telefono. Ripeto, mandate un messaggio, perché è una segreteria telefonica, lasciando nome, cognome e indirizzo completo e il numero di quaderni dell'amore che volete ricevere a questo numero 371 395 6034. Al postino non dovete dare nulla, perché lo ricevete in una busta chiusa e dentro il quaderno dell'amore troverete un bollettino di conto corrente postale e farete un'offerta libera a piacimento. E per chiudere, nonostante tutto il male che vediamo nel mondo e intorno a noi, coraggio fratelli e sorelle, perché Cristo vince, Cristo regna e Cristo impera. Io sono un testimone vivente. Grazie a tutti per avermi ascoltato. Prima di dare la parola a Pino, Elia adesso recita ad alta voce una preghiera a San Michele, che però non trovate su questo foglietto, quindi è inutile che membro di la fatto cercheremo, non c'è sul foglietto. Una preghiera che gli ha insegnato Gaspari, che probabilmente l'ha presa, se non direttamente da Padre Pio, probabilmente del gruppo più ristretto dei figli spirituali di Padre Pio. Questa preghiera a San Michele è stato molto importante nella sua vita spirituale. Grazie a questa preghiera che lui da una vita fa più volte al giorno, vedete che preghiera profonda è, lui è riuscito anche a liberarsi da vizi sessuali molto brutti, molto particolari, molto negativi. O glorioso San Michele Arcangelo, principe della milizia celeste, protettore della Chiesa universale, difendeteci contro tanti nemici che ci circondano. Non permettete che oggi ci portino ad offendere Dio. Proteggeteci contro le tante insidie e trappole che essi seminano sui nostri passi. Combatteteli e metteteli in fuga se essi vengono a farci del male, sia al nostro corpo con malattie, sia alla nostra anima con cattive passioni che essi cercano di far nascere in noi, sia ai nostri patrimoni che essi cercano di defraudare. Trionfate sulla loro malizia, assisteteci nella lotta e nel combattimento della vita, soprattutto nel momento della nostra morte. Amen. Proprio una piccola catechesi, seguire dopo il video quello che si fa, non sono bravo con Marcello, perché Marcello non possono parlare di noi. Ricordo, se siete abituati in altri modi, dopo quando facciamo le preghiere, a un certo punto ti do di aprire le mani si aprono così, mi raccomando, non si impongono, le mani le può imporre solo il sacerdote o il diacono, gli altri non possono imporre le mani, perché si può introdurre qualcuno strano, un mago, un satanista, un medium. Se impone le mani cosa passa, noi ci mettiamo sotto, perciò stiamo molto attenti. Allora io le mani le apro così, non torno a casa bonito, liberato, sereno. Bene? Le mani può imporre solo il sacerdote o gli altri non possono imporre. Se siete abituati con altri, stasera per favore non lo fate. Va bene? Perché io le persone ci vengo, le persone non tornano a casa liberate, guarite, serene, non tornano a casa che stanno male. Perciò mi raccomando. Teniamo a distanza le mani, cartomanti, i medici, gente strani, guaritori strani che fanno del male e il male attacca, ricordatelo. Una volta che attacca è difficile schifarlo, perché il demonio non vuole lasciare da prendere questa cosa di rispetto all'inferno. Se stiamo molto attenti. Se qualcuno ha fatto una cosa del genere, la prima cosa da fare è la confessione. Se io non mi confesso, il male continua ad andare avanti, continua a devastare, mi raccomando. Allora, io mi confesso e il male si ferma. Poi trovo un sacerdote che mi aiuta con le benedizioni, un po' alla volta si guarisce.
Bene? Ma finché non mi confesso, il male continua a devastare, capito? La prima cosa da fare è la confessione, mi raccomando, subito la confessione per fermare il male. Tanti vanno dai maghi con magia bianca che fa parte della Chiesa, assolutamente non è vero. La magia bianca è come la nera, come la rossa, come la blu, verso tutti i colori. Non fa parte della Chiesa, la magia bianca fa parte del demonio, fa parte dell'inquilino sotto, perciò vi ingannano, perché dicono fanno la controfattura per fermare la magia nera, non è vero, ve la raddoppiano o ve la triplicano, che ciò che è magia arriva dall'inquilino sotto, non arriva dal Signore e dalla Chiesa. Ciò che è magia è tutto l'orgoglio, arriva dal demonio, mi raccomando, non fatevi imbrogliare. Le nostre preghiere, che sono catechesi preghiere, magari sono un po' lunghe, perché dentro la preghiera mettiamo la parola di Dio, e la parola di Dio dà fastidio un pochino sotto, e la gente sta molto meglio, ok? Sono lunghe le preghiere che facciamo noi, perché c'è la parola di Dio, e la parola di Dio dà fastidio a qualcuno, così la gente comincia a stare meglio un po' prima. Noi facciamo le preghiere, non sono l'esorcismo può fare solo il sacerdote incaricato da vescovo. Quindi le preghiere, noi facciamo preghiere normalissime che qualsiasi battezzato le può fare, in grazia di Dio, mi raccomando. Preghiamo tanto, soprattutto il nostro angelo custode, che è dimenticato da tutti i cristiani, ormai non lo pregano più. Il Signore ci ha dato un aiuto validissimo contro l'inquilino sotto. Il nostro angelo custode ha sconfitto Satana e gli angeli ribelli, ricordatelo. Perciò è fortissimo, ma non è pregato più da nessuno. I cristiani si dimenticano, perché l'inquilino sotto li fa dimenticare di pregarlo, perché sa che è stato sconfitto dal nostro angelo custode insieme a San Michele e gli altri angeli. Perciò da stasera fate il proposito di pregarlo, chiedergli aiuto, di dare ispirazioni, mi raccomando, che l'angelo custode è importantissimo pregarlo. È sempre accanto a noi, vicino a noi, attaccato a noi, se siamo in grazia di Dio. Se non siamo in grazia di Dio, l'angelo custode si stacca, se non siamo puri, lui è puro, allora si stacca un metro, capito? Allora io mi riconfesso, sono puro, l'angelo custode accanto a me, non si stacca, capito? Io quando devo chiedere una cosa, l'angelo custode, oppure l'angelo custode riferisce al Signore, oppure quando ho un problema di qualsiasi genere, da chi devo andare? Dal Signore, da Gesù. Vado in settimana, questo è il problema di qualsiasi genere, vado in chiesa, davanti al tabernacolo e parlo a Gesù. Gesù è sempre da solo. Ricordate, aspetta, noi dobbiamo parlargli, delle tue figlie devi essere dato. Bene? Nel tabernacolo c'è Gesù, ma è dimenticato da tutti. Vanno da tutte le altre parti, escluso da Gesù che può risolvere i problemi. L'unico che può risolvere i problemi è Gesù, gli altri non portano nessuno, gli altri moltiplicano i guai. Allora ho un problema piccolo, grande quanto sia, io vado in chiesa, mi metto in ginocchio, vado a parlare a Gesù nel tabernacolo. Gesù aspetta noi, che andiamo a parlargli. Tutti quanti, non solo io, tutti dobbiamo farlo, prendere il proposito di cominciare a farlo, pregare seriamente, non cristiani a metà. Cristiani a metà non servono a nulla. O si fa un serio cammino di fede, o non serve a nulla. Capito? Perché il demonio ci sguazza in quei momenti, fa quello che vuole, si deve fare quello che vuole. Capito? Allora stiamo molto attenti, mi raccomando. Allora io ho un problema di questo genere, vado in chiesa e prego. Okay? Gesù aspetta me, aspetta, è qua solo, aspetta noi. Io nel quelle preghiere metto queste cose qui, che il Signore aspetta noi. E noi dove siamo? Andiamo in giro a tutti gli altri e escluso da Gesù. Ma bisogna farsi parlare a Gesù come se fosse una persona fisica, come se parlasse a me. Gesù ascolta tutti, ricordatelo. Io volevo queste cose, la gente rimane scioccata se è impossibile, non è vero. Poi lo fanno e vengono giusti a piangere perché si danno delle risposte. Il Signore dà le risposte, ma dobbiamo andare a chiedergli, a parlargli. Altrimenti che risposte ti dà? Non te ne dà. Se tu hai degli altri, che risposte ti dà il Signore? Mi raccomando, dobbiamo abituarci a parlare a Gesù qualsiasi problema, anche quelli impossibili, perché lui può risolvere in un secondo il problema. Capito? Ma quasi nessuno lo fa, nessuno va a parlare a Gesù, vanno a tutti gli altri. No, vanno da maghi, vanno da veggenti strani, da lettori strani, da quelli ci vanno. In chiesa da Gesù che aspetta noi non ci va quasi nessuno. Le chiese sono sempre più vuote, capito? Quando proprio toccano il fondo che non ne possono più, perché non è girato da tutte le parti, arrivano da Gesù. E poi ci vuole il suo tempo per dire. Perché
giornale per date fondo, si è caricato di negatività, no? I pesi devono finire, che ha girato tutti i posti sbagliati, e poi pretende di morire subito. Non si può morire subito. Bisogna fare un serio cammino di fede, di sofferenze, che il cammino di fede ha anche sofferenze. Ci sono gioie e dolori, per sono più dolori, ma poi arrivano anche le gioie. Ma bisogna abituarsi a pregare veramente, col cuore. Se preghiamo con il cuore, il Signore ci libera, ci guarisce, ma bisogna pregare veramente col cuore. Ricordatevi, tanti su questo cammino, no? E anni che soffrono, eccetera, eccetera, ma anni, quando c'è gente che soffre a 50 anni, 60 anni, 30 anni, eccetera, eccetera. Ricordate una cosa, a ogni benedizione che dà il sacerdote, a ogni benedizione va via sempre qualcosa, ricordatelo. Perché uno non c'ha da suonare negatività, può avere tante negatività. Allora che cosa succede? Ti fa credere che non solo che non succede niente alle benedizioni. Non è così, è falso. Siccome escono i pesci piccoli, chiamiamoli così perché non posso parlare altri nomi, ok? Escono i pesci piccoli, tu non senti niente, capito? Non ti fa sentire niente, è astuto e furbo. Siccome si sa che la benedizione va via qualcosa, ma non fa credere che non via qualcosa, finché va via tutti i piccoli e arriva quello grande, il pesce grande, allora sì, che poi capisci che è andato via qualcosa, ma all'inizio non capisci che non delle cose. Ogni benedizione che il sacerdote vi dà, se ne va via sempre qualcosa. Non pensate che siete sempre uguali, non è vero. Quello è l'inquilino sotto che lo fa credere, che siete sempre uguali, non succede nulla, non torna niente, non chiede che prego. Guarda, il demonio per dire queste cose. Non è vero, ricordatelo, non fatevi ingannare dall'inquilino sotto. A ogni benedizione che dà il sacerdote se ne va sempre qualcosa, sempre. Sempre, perché le mani del sacerdote sono consacrate e che l'inquilino sotto ha terrore di questo, capito? Però non vi fate per le benedizioni. Allora dovete fare un sacerdote che vi aiuta, vi benedisce, vi confessa, capito? Soprattutto la confessione, che è quella che è il terrore per il diavolo. La confessione, perché ritornate in nuovi, puri, capito? Lui non vuole, mi raccomando. Dobbiamo amarci tutti e volerci bene tutti, non parlare mai male di nessuno, perché chi parla male del prossimo è un calunniatore e la calunnia è uno dei peggiori peccati che ci possono essere e si paga per un prezzo, si va a finire all'inferno con la calunnia, ricordatelo, mi raccomando. Quello che distrugge l'inquilino sotto, che cos'è? L'amore, volersi bene tutti, amarsi tutti, questo è per l'inquilino sotto, se ne va se lo diceniamo. Perché lui l'amore non lo sopporta, lui è puro odio, ricordatelo, odio puro, e non sopporta l'amore. Se noi ci amiamo, lui è costretto a fuggire, se ne deve andare. Ma dobbiamo amarci seriamente, capito? Non con le favole. Bisogna amarsi veramente, non parlare mai male di nessuno, capito? Volersi bene tutti, amarsi tutti. Anche se mio fratello, mia sorella stanno sbagliando, io prego per lui, chiedo al Signore di aiutarlo, perché non calunniarlo, parlare male, non ha senso. Altrimenti faccio il gioco dell'inquilino sotto, capito? Se sta sbagliando, preghiamo per la sua conversione, Signore ravvedilo, sta sbagliando in questo modo, sta sbagliando in quell'altro, altrimenti siamo peggio degli altri, non facciamo così da cristiani. Noi dobbiamo amarci tutti, volerci bene tutti, solo così si sconfigge il male, con l'amore, perché lui non sopporta l'amore. Se avete delle cose da dire sull'amore, ma abbiamo poco tempo, lo diremo la prossima volta. Se lui non ci inviterà a comprare. Mi fermo qui, perché non comincia la messa, se no passiamo un po' di tempo. Va bene? Mi raccomando, stasera quando facciamo l'adorazione con le preghiere, io devo le mani per favore si aprono così, ok? Per non fido di nessuno, se non trovare quello strano, io l'unico che non fido è il Signore e i sacerdoti. I sacerdoti lo possono fare, ok? I diaconi lo possono fare, noi no, neanche io posso farlo, ok? Dall'altare non lo posso fare, che dall'altare può fare solo il sacerdote e il diacono, mi raccomando. Ok? Momento di preghiera, adesso tra poco, pochissimi minuti cominciamo la Santa Messa, poi alle 20:30 ci sarà l'adorazione con qualche preghiera.
Dice Papa Francesco che lo Spirito Santo
che dà le ispirazioni, però è l'angelo custode che fa da postino tra lo Spirito Santo e noi. Quindi se sentite questo forte desiderio di confessarvi, approfittate il giorno. Vogliamo anche ringraziare Don Giuliano, non solamente perché ha creato questa bella situazione pastorale, ma anche perché da stamattina Don Giuliano ha confessato decine e decine e decine di persone, quindi lo ringraziamo. Più tardi lo farò anch'io e anche domani mattina tutta la giornata anch'io sarò a confessare. Quindi, però ringraziamo un sacerdote che crea questa bella situazione di preghiera e poi si mette a confessare. Non tutti lo fanno. E poi vi chiedo la gentilezza se possiamo spegnere i cellulari per cortesia, in modo che adesso possiamo parlare con il Signore. È la cosa più importante da fare. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Sapete che non si dice gloria durante la Quaresima, si dirà la notte di Pasqua. Signore pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Dio nostro Padre, con la celebrazione di questa Quaresima, segno sacramentale della nostra confessione, concedi a noi tuoi fedeli di crescere nella conoscenza del mistero di Cristo e di testimoniarlo con una degna condotta di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro della Genesi. Il Signore Dio plasmò l'uomo con polvere del suolo e soffiò nelle sue narici un alito di vita, e l'uomo divenne un essere vivente. Poi il Signore Dio piantò un giardino in Eden, a oriente, e vi collocò l'uomo che aveva plasmato. Il Signore Dio fece germogliare dal suolo ogni sorta di alberi graditi alla vista e buoni da mangiare, e l'albero della vita in mezzo al giardino, e l'albero della conoscenza del bene e del male. Il serpente era il più astuto di tutti gli animali selvatici che Dio aveva fatto, e disse alla donna: è vero che Dio ha detto: non dovete mangiare di alcun albero del giardino? Rispose la donna al serpente: dei frutti degli alberi del giardino noi possiamo mangiare, ma del frutto dell'albero che sta in mezzo al giardino Dio ha detto: non dovete mangiarne e non lo dovete toccare, altrimenti morirete. Ma il serpente disse alla donna: non morirete affatto, anzi, Dio sa che il giorno in cui voi ne mangiaste si aprirebbero i vostri occhi e sareste come Dio, conoscendo il bene e il male. Allora la donna vide che l'albero era buono da mangiare, gradevole agli occhi e desiderabile per acquistare saggezza. Prese del suo frutto e ne mangiò. Poi ne diede anche al marito, che era con lei, e anche egli ne mangiò. Allora si aprirono gli occhi di tutti e due e conobbero di essere nudi. Intrecciarono foglie di fico e se ne fecero cinture. Parola di Dio. Perdonaci, Signore, abbiamo peccato. Pietà di me, o Dio, nel tuo amore, nella tua grande misericordia, cancella la mia iniquità, lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato rendimi puro.
Sì, le mie iniquità io le riconosco, il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro di te, contro te solo ho peccato, quello che male ai tuoi occhi ho fatto. Perdonaci, Signore, il mio peccato. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Non scacciarmi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia della tua salvezza, sostienimi con uno spirito generoso. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Romani. Fratelli, come a causa di un solo uomo il peccato è entrato nel mondo e con il peccato la morte, così in tutti gli uomini si è propagata la morte, poiché tutti hanno peccato. Fino alla legge, infatti, c'era il peccato nel mondo, e anche se il peccato non può essere imputato quando manca la legge, la morte regnò da Adamo fino a Mosè, anche su quelli che non avevano peccato, a somiglianza della trasgressione di Adamo, il quale è figura di colui che doveva venire. Ma il dono di grazia non è come la caduta. Se infatti per la caduta di un solo tutti morirono, molto di più la grazia di Dio e il dono concesso in grazia del suo uomo Gesù Cristo si sono riversati in abbondanza su tutti. E nel caso del dono non è come nel caso di quel solo che ha peccato. Il giudizio infatti viene da uno solo ed è per la condanna. Il dono di grazia invece da molte cadute ed è per la giustificazione. Infatti, se per la caduta di uno solo la morte ha regnato, a causa di quel solo uomo, molto di più quelli che ricevono l'abbondanza della grazia e del dono della giustizia regneranno nella vita per mezzo del solo Gesù Cristo. Come dunque per la caduta di uno solo si è riversata su tutti gli uomini la condanna, così anche per l'opera giusta di uno solo si riversa su tutti gli uomini la giustificazione, che dà vita. Infatti, come per la disobbedienza di un solo uomo tutti sono stati costituiti peccatori, così anche per l'obbedienza di un solo tutti saranno costituiti giusti. Parola di Dio. Grazie a Dio. Non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Gloria a te, o Cristo, Re eterna gloria. Gloria a te, o Cristo, Re eterna gloria. Il Signore sia con voi E con il tuo spirito. Lettura dal Vangelo secondo Matteo. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù fu condotto dallo Spirito nel deserto per essere tentato dal diavolo. Dopo aver digiunato 40 giorni e 40 notti,
Alla fine ebbe fame. Il tentatore si avvicinò e gli disse: se tu sei figlio di Dio, di che queste pietre diventino pane. Ma egli rispose: sta scritto, non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Allora il diavolo lo portò nella città santa, lo pose sul punto più alto del tempio e gli disse: se tu sei figlio di Dio, gettati giù. Sta scritto infatti, ai suoi angeli darà ordini a tuo riguardo ed essi ti porteranno sulle loro mani perché il tuo piede non inciampi in una pietra. Gesù gli rispose: sta scritto anche, non metterai alla prova il Signore Dio tuo. Di nuovo il diavolo lo portò sopra un monte altissimo e gli mostrò tutti i regni del mondo e la loro gloria e gli disse: tutte queste cose io ti darò se gettandoti ai miei piedi mi adorerai. Allora Gesù gli rispose: vattene, Satana, sta scritto infatti, il Signore Dio tuo adorerai, a Lui solo renderai culto. Allora il diavolo lo lasciò ed ecco degli angeli gli si avvicinavano e lo servivano. Parola del Signore. Nel Vangelo che abbiamo appena ascoltato abbiamo la presenza sia del diavolo che degli angeli, angeli cattivi e angeli buoni. Purtroppo se parlate con diversi sacerdoti vi diranno che gli angeli non esistono, il diavolo non esiste, sono generi letterari, sono simboli astratti del bene e del male, sono simboli, ma non esistono, nonostante che il catechismo della Chiesa Cattolica dice chiarissimamente che è il dogma di fede l'esistenza e l'azione degli angeli. Quindi lo dice il catechismo, ma ci sono certi sacerdoti che dicono che gli angeli non esistono. Dogma di fede significa che è una certezza, è una verità. Quindi dire che gli angeli e i diavoli non esistono è una grande menzogna, è un grande inganno. Vedete, dicono che è un simbolo, ma noi abbiamo appena ascoltato alla fine del Vangelo che Gesù gli dice: vattene Satana, cioè gli dà un ordine. Che cos'è il simbolo? Allora, immaginate che qua ci sia una bandiera, la bandiera italiana, la bandiera del tricolore. Io dico: buonasera signora bandiera, tra un'oretta è l'ora di cena. Come avete capito io sono un buon gustato, faccio sempre riferimenti gastronomici. Che cosa desiderate? I tortellini in brodo? Volete un po' di semolino? E secondo che volete? Volete il petto di pollo? Volete un po' di pesce bollito? Qualcuno di voi direte giustamente: ma quello è pazzo, come fa a parlare con un simbolo? No? Allora Gesù è pazzo. Se il diavolo non esiste ma è il simbolo del male, Gesù gli dice: vattene, stai zitto, esci, no? Allora due sono le cose: o Gesù è un pazzo, oppure il diavolo è un essere personale, ingannato, ingannatore, eccetera, eccetera. Ok? Quindi i diavoli
e gli angeli esistono. La maggioranza di voi, se non tutti, lo sapete anche purtroppo per esperienza, va bene? Allora diamo alcune indicazioni per questo tempo benedetto della Quaresima. Innanzitutto la Quaresima è il tempo di penitenza. Questa parola penitenza viene vissuta con un senso negativo, come castigo, espiazione. I classici esempi: no, allora non hai fatto i compiti e stasera, fin quando non finisci i compiti, non giochi alla PlayStation e non guardi la televisione. Sabato scorso, tu che sei una ragazzina di 13 anni, sei tornata alle 3 di notte e sabato prossimo stai a casa, non esci, anzi ti tolgo pure il cellulare. Ecco, quindi viviamo la parola penitenza come qualche cosa di negativo. Invece no, la penitenza per noi cristiani è il tempo di convalescenza spirituale, dove dobbiamo ristabilirci e guarire. Quindi la Quaresima è il tempo di preghiera, penitenza e digiuno. Quindi penitenza per noi è qualche cosa di positivo. D'altra parte, quando siamo ammalati, il medico non ci dà solamente le medicine, tante volte i medici ci prescrivono anche, per esempio, il digiuno, non mangiare certe cose, no? Perché quella è una penitenza, non devi mangiare la cioccolata perché hai il diabete, per esempio. Perché ti devi ristabilire e devi guarire. La Quaresima è anche tempo di conversione, cambiare senso di marcia. Io ed Elia questa sera quante volte abbiamo fatto l'inversione di marcia, perché arrivati proprio a 700-800 metri da qui sbagliavamo sempre strada, pure tu mi sembra, forse buona parte di voi. Meno male che avevamo pure questo ricordo, meno male che avevamo il tom il navigatore. Un sacco di volte ha detto appunto cambia, ritorno indietro, ecco. Allora siamo indicati anche attraverso il sacramento della confessione, per cui chi non si è confessato, approfittate di Don Giacolò che sta confessato, domani se ritornate approfittate anche di me, forse anche stasera potete approfittare di me, oppure domani se andate in un'altra parrocchia da qualche altro sacerdote. Ecco perché per confessarsi bisogna fare un esame di coscienza profondo e, se necessario, intraprendere una nuova via. Vedete, noi tante volte, senza essere cattivi, facciamo delle grosse fesserie. Vi dico un fatto che è successo a me. Io per circa 20 anni, durante l'estate, sono sempre andato in Quaresima, ma vi posso dire che in 20 anni, forse, se mi sono fatto 10, 12, 13 anni purtroppo, andavo in Sardegna ad aiutare il parroco di Palau, perché Palau c'è sempre stata tantissima gente, tantissimi turisti che andavano, per cui io lì stavo pure nel confessionale, no? Qualcuno di voi potrebbe dire, ma tu veramente sei un bravo prete, cioè vai in Sardegna e non ti fai i bagni, vai lì a lavorare, no? Insomma. Ma in realtà non ero un bravo prete. Che cosa succedeva? Quando finiva la messa la domenica, in fondo alla chiesa c'era un banchetto, no? E c'erano le famiglie cristiane. Allora io, nella capa mia, perché vedete, certe volte noi ci facciamo dei pensieri strani, prendevo famiglia cristiana e non mettevo i soldi nel banchetto. A Napoli, come si dice, si numariola. Io però giustificavo questo fatto, dicevo, vabbè, io vengo qua, vengo a lavorare, e poi che devo fare? Devo mettere tutti i soldi tutti la famiglia cristiana, lascia vedere. E l'ho fatto per 1 anno, 2 anni, 3 anni, 4 anni, insomma per quasi 20 anni ho fatto questo. A un certo punto, grazie a Dio, dopo 20 anni mi viene una grande luce e la voce mi dice, ma che stai combinando? Tu vieni qua per tanti sacrifici, tanto lavoro, tanti impegni e poi ti perdi per la famiglia cristiana. Io dissi, mamma mia, veramente sono maiolo. E cominciai a pensare che in 20 anni sono stato sempre un mese e mezzo, 4-5 domeniche, quindi quante famiglie cristiane non ho pagato? Ma mi sono fatto il calcolo, forse 70-80, più o meno quante, forse era 120, 130, 140 euro. Vabbè, sì, devo rimediare. Presi 400 euro e li misi, siccome non entravano dove mettevano i soldi di famiglia cristiana, li misi davanti alla statua di Sant'Antonio. Allora che cosa vi voglio dire?
se voi avete fatto degli errori nel passato, cerchiamo anche adesso di rimediarli. No, è venuto un signore da me e mi ha detto: io 20 anni fa, 25 anni fa mi sono fatto prestare dei soldi, non li ho restituiti. E ha detto: allora chiama questa persona e restituisci i soldi anche dopo 25 anni. Questo ha chiamato questa persona e la persona per telefono l'ha riempito di parolacce, ha detto: tu sei questo, questo e quest'altro. Allora i soldi mi servivano, ma non mi servono più. E lui ha detto: hai ragione, faccio schifo, perché io non ti ho restituito i soldi, però adesso io voglio cambiare vita. Ha detto questo: allora vieni, pigliamoci un caffè e portami i soldi. Vabbè, questo è andato, gli ha dato i soldi e quello l'ha abbracciato. Quindi vedete, se possiamo rimediare delle cattive azioni che abbiamo fatto, prima di morire cerchiamo di rimediare, va bene? Questo è anche Quaresima. Ancora, la Quaresima è tempo di ripensamento, quindi cerchiamo di analizzare i nostri pensieri, perché i pensieri poi condizionano il comportamento esterno. Dimmi come e cosa pensi e ti dirò come ti comporti. Allora, se io sono una persona arrabbiata, prima o poi mi distincerò, se niente da fare. Se io sono una persona lussuriosa, prima o poi farò qualche fedezia. Vedete, tutti noi abbiamo uno strano meccanismo psicologico pure io. Tante volte siamo stanchi, siamo frustrati, abbiamo solitudine, abbiamo delusioni. Allora magari viaggiamo mangiando e bevendo in un modo smodato come forma di compensazione, no? E quindi anche per questo magari siamo pesi, non perché siamo golosi, ma fondamentalmente perché reagiamo male alle frustrazioni della vita, cioè cerchiamo quella consolazione nel mangiare e nel bere. Io dico sempre che noi non mangiamo con la bocca e con lo stomaco, mangiamo con la mente e con la psiche, no? Tante volte, siccome abbiamo tanto lavoro da fare, mangiamo tanto per dire io lo faccio forte, sono forte, ecco. Allora la Quaresima è tempo di digiuno. Vedete, in questo Vangelo Gesù che cosa ha detto? Non di solo pane vive l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Allora vedete, il digiuno ecclesiastico è avere fame di Dio, di nutrirci a un livello superiore, nutrirci della volontà di Dio. Che cos'è il digiuno ecclesiastico? Che cos'è l'astinenza ecclesiastica? Allora in questi 40 giorni siamo invitati, molto leggero il fatto, non è pesante, siamo invitati il venerdì di Quaresima, mercoledì delle cene, il venerdì santo, a fare astinenza dalla carne, non mangiare la carne. La quasi totalità dei cattolici si mangia la carne perché? Perché è ignorante e non lo sa, perché è distratto e non lo sa. Poi dopo dice: oh, ma come ieri era mercoledì delle cene e mi sono mangiato la carne. Ma che significa? Che non sei una persona sveglia, se lo sai, a livello spirituale. C'è qualcosa che non funziona in te, perché è una piccola cosa. Come ti fai a dimenticare che il mercoledì delle ceneri e il venerdì di Quaresima non si mangia la carne? Ieri una mia cara amica, che ho fatto una bella telefonata, le ha detto: ma io sto entrando in chiesa, erano le 5, dico: fai una preghiera anche per me, noi la facciamo per te. Poi verso le 6:30 questa mia carissima amica mi ha mandato una foto di una pizzeria dove lei era seduta e si mangiava la pizza con broccoli e salsicce. Questa era una messa venerdì. Probabilmente il prete non ha detto che il venerdì non si mangia la carne, che ormai la gente non lo sa. Allora io gli ho mandato un messaggio e ho detto: ma cara, ma non sai che il venerdì di Quaresima non si mangia la carne? Lei da brava napoletana, come ha risposto? Az. Diversi di voi sono di Napoli, mi fa piacere, no? Visto che siete di Afragola, Casoria, siete perfetto, indicatore. Allora, questa è l'astinenza dalle carni. Il digiuno non è chissà che è. Allora, bisogna fare mercoledì delle cene e venerdì santo il digiuno, che significa o si fanno 2 piccoli pasti leggeri o si fa un unico pasto, si mangia una volta al giorno in un modo normale, no? Niente di eccezionale. Le persone non sanno fare il digiuno perché non conoscono le tecniche per fare il digiuno.
Allora, quando si fa il digiuno bisogna bere molta acqua, 3-4 litri di acqua al giorno. Tutti i santi che facevano il digiuno mangiavano pochissimi solidi, ma si abbuffavano l'acqua. Allora, quando si fa il digiuno bisogna fare questo: la mattina vi svegliate, vi fate 1 litro di tisana al finocchietto, ok? E vi mangiate 2 biscottini. Durante la giornata dovete fare un sacco di digriti, scusate che vi dico queste cose. A pranzo fate la zuppa del digiuno, cioè mettete 1 litro d'acqua calda, dentro mettete la zucca, mettete 20 grammi, 30 grammi di semolino, mettete la calanga, qualche spezia, oli di garofalo, mettete qualche verdura, qualche cosa, e questo è. Avete fame e durante il giorno si beve, questo è tutto, non c'è altro di scienza. Bisogna avere un po' di tecnica. Attenzione, il digiuno è solamente 2 giorni su 40, ok? Allora è anche opportuno fare magari il digiuno una volta alla settimana, un giorno di digiuno, ma così, facendo un pasto leggerissimo e bevendo tanta acqua. Attenzione, noi non lo facciamo per motivi, come dire, estetici, dobbiamo dimagrire perché le persone magre sono più belle di quelle piatte. Diceva San Tommaso d'Aquino che le persone chiacchiere sono più intelligenti dei magri, però il dato di fatto è che le persone chiacchiere sono meno belle dei magri, quindi non lo facciamo per motivi estetici o semplicemente sanitari. Voi sapete che è pericoloso per il cuore quando uno è sovrappeso, la glicemia è troppo bassa. Si fa per motivi spirituali, perché vogliamo dimostrare che non siamo compulsivi con il cibo, perché questo è il problema. Cioè la vita è piena di stress, di sacrifici, di umiliazioni e di amarezza. Allora io mi rifaccio con il bicchierino di Amarucano, mi faccio con il bicchierino di grappo, di Martini, lo faccio pane e Nutella. Allora, temporaneamente non pigliamo queste cose, poi li ripiglieremo dopo la Quaresima, no? Ripigliamo la cioccolata, ripigliamo l'Amarucano, ripigliamo il dolcetto, ma cerchiamo di capire che il mio benessere non dipende da questi surrogati, che spesso sono anche cibi spazzatura, dipende solamente dal Signore. Allora tanti per esempio fanno l'eroismo per 40 giorni di non prendere il caffè. I primi giorni che voi non pigliate il caffè vi dicono male i capi spaventosi, è normale, e qui si dice 4, 5, 6, 7 caffè al giorno. Quando inizia a non bere caffè c'è un mal di testa spaventoso. Quelli più eroici, quelli che si fumano 10-15 sigarette al giorno, cioè per tutta la Quaresima non tocco le sigarette. Per 40 giorni, non per tutta la vita. Vedete, è una cosa, perché se uno rafforza la volontà, in qualche modo vuole dire la mia volontà è fare la volontà di Dio, perché altrimenti io sono schiavo. Voi conoscete tutti quei fumatori incalliti, che quando finiscono le sigarette, la notte sono senza sigarette, sono peggio degli indemoniati, perché veramente c'è lo spirito del fumo, no? Ok? È una forma di schiavitù. Allora il Signore ci viene a liberare da tante catene. Allora la Quaresima è il tempo di digiuno non solo di purificazione e di disintossicazione del corpo. Quando digiuniamo siamo più intuitivi e capiamo anche meglio le sofferenze altrui. Quindi il digiuno e l'astinenza dalle carni ci portano all'essenziale della vita, non di solo pane e di verumo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Concludo. La Quaresima è tempo di passione. Ecco, in questo periodo dell'anno liturgico in tutte le chiese, almeno una volta alla settimana, si fa la Via Crucis. Qua vedete una bellissima Via Crucis, no? Allora, la Via Crucis commemora attraverso le 14 stazioni le sofferenze di Gesù. E però a me interessa poco la sofferenza di Gesù, a me interessa la nostra, parliamoci chiaramente, insomma, no? Certe volte quando vai ai funerali vedi tanta gente che piange, però sotto se andate a vedere, quelli piangono perché si ricordano il funerale del padre e della mamma, quindi si risveglia la sofferenza e il lutto delle loro persone care, no? Okay? Ma questo non è egoismo, siamo fatti così, a noi ci interessa noi stessi e non è che sia un male,
dobbiamo chiedere in Quaresima, togliamoci la maschera, qual è la nostra sofferenza? Ognuno di noi porta una croce, lo diciamo sempre, ma qual è questa croce? Qualcuno, e oggi purtroppo sono tanti, è rimasto profondamente deluso dalle scelte e dal comportamento dei propri figli. Soprattutto oggi le persone religiose, cattoliche praticanti, soffrono tantissimo perché anche se hanno dato buon esempio, hanno dato un'educazione religiosa ai figli, questi figli tante volte non si sono voluti sposare in chiesa, potevano sposarsi in chiesa, hanno voluto la convivenza. Questi figli non hanno fatto battezzare i nipoti, questi figli ti prendono in giro perché tu vai a messa e ti fai il rosario e ti leggi la Bibbia. È una bella sofferenza, perché i genitori sanno che la cosa più importante è la salvezza dell'anima e vedere che i propri figli si sono allontanati da Dio, sono atei, sono agnostici, sono contro la Chiesa, per loro è una grande sofferenza. Quindi tante persone hanno avuto grosse delusioni dai figli, non solo in campo religioso, no? Sono figli drogati, figli che non vogliono né studiare né lavorare, sono figli che perdono tempo, figli drogati. Vedete, certe volte vengono delle donne da me e mi dicono: io non tengo figli, tengo questa grande disgrazia. Dico: vabbè, non sappiamo se è una disgrazia, perché da quello che si vede in giro, ecco, se il Signore non ti ha fatto avere dei figli, forse significa che devi aiutare le mamme che tengono i figli e hanno tanti problemi, ok? Qualcuno ha la croce del fallimento del proprio matrimonio, si parte che ci si ama e dopo qualche anno non ti amo più, ok? Oppure qualcun altro ha una malattia incurabile, ma non è tanto una malattia, o che devi girare i medici o gli ospedali, è che la malattia incurabile fa sì che tutta la famiglia ti deve stare appresso, ecco. E questo è positivo per la famiglia, tu direi ammalato, una grande grazia, però ci sono tanti problemi pratici. Oppure qualcuno è nato con un carattere difficile, no? Ci sono delle persone che sono nate con un carattere problematico, un carattere passionale, un carattere perfezionista, un carattere emozionale. Io, grazie a Dio, ho un carattere bellissimo, perché io sono uno che sdrammatizza le situazioni. Poi io vedo che ci sta gente che, se vede una che tiene un po' di fosfora sulle spalle, ne fa una tragedia, insomma, ecco, per dire il caratteri pesanti ci stanno, sono pesanti non solo per gli altri, ma soprattutto per se stessi, non sono mai contenti, si può fare sempre meglio. Oppure persone che sono di un'emozionalità spaventosa, un sorriso ti porti in paradiso, ti salutano e tu magari stai stonato, non gli risponde, una tragedia. Guarda, sono persone che soffrono tanto, quindi per tanti è il carattere la loro croce, ecco. Però il carattere difficilmente si può cambiare, ecco. Allora in Quaresima non dobbiamo fuggire il dolore, ma bisogna affrontarlo a viso aperto, perché non siamo soli ad affrontare la sofferenza. Il Signore è con noi, per cui la croce può diventare trono di gloria e di dignità e di merito. Concludo. Qualche settimana fa ho fatto un'esperienza eccezionale. È venuta da me la mattina in sacrestia una donna e mi ha detto che quando si sposò nacque un bambino handicappato. Dopo 2 mesi che era nato questo bambino handicappato, il marito la lasciò, l'abbandonò, se ne scappò. Non riusciva a reggere il peso di avere un figlio handicappato. E quindi questa donna si è dovuto crescere suo figlio handicappato, insomma, da sola, tanti sacrifici, ma soprattutto l'umiliazione di essere stata abbandonata, lei e il bambino handicappato dallo scuola. Quindi un vigliacco, no? Uno se ne scappa, per peggio per te, la virtù. La sera venne un altro signore e mi raccontò che dal matrimonio era nato un bambino handicappato e lui e la moglie avevano accettato questo bambino handicappato. Dopo 12 anni questo bambino era morto e loro decisero l'anno dopo di provare ad avere un altro figlio. Nacque una bambina, anche lei handicappata, cioè 2 figli tutti e 2 handicappati, okay? E loro si stanno crescendo
crescendo questa bambina handicappata con tanta agitazione interiore, perciò sono venuti da me, perché appunto questa bambina oggi ha 12 anni, ha lo stesso male del fratello, e quindi loro stanno con questa reazione addosso che come è morto il fratellino a 12 anni possa morire anche questa bambina. Quindi immaginate l'angoscia della mamma, no? Ecco, allora, però vedete due persone che hanno accettato dei figli handicappati, li hanno amati, li hanno accuditi, hanno fatto gli infermieri, e queste sono persone che anche se magari non vanno a messa la domenica, questi si salveranno l'anima, perché non c'è handicappati. Quindi vedete, per alcuni le prove diventano l'inferno, per altri invece è un purgatorio, ma beati voi che piangerete perché sarete consolati da Dio. Ora ci sono tante situazioni di fronte a noi, che cosa dobbiamo fare? Con chi vogliamo stare? E questo è l'interrogativo della Quaresima. Ecco, allora, vogliamo stare con il diavolo? Vogliamo stare con gli angeli? Vedete, su questa vita si soffre, però stando con il diavolo si soffre anche dall'altra parte, e con il Signore invece no. Credo in un solo Dio. Fratelli e sorelle, si apre davanti a noi il cammino della Quaresima. Oggi è la prima domenica di Quaresima, con le sue tappe, le sue leggi, digiuno e astinenza, i suoi traguardi. È un grande impegno per tutti, è il tempo prezioso, la primavera dello Spirito, la grande scuola della fede. Chiediamo al Signore che ci renda docili alla sua parola per fare bene questa Quaresima del 2023 e per giungere trasformati alla Santa Pasqua. Diciamo insieme: guidaci Signore con il tuo Spirito. Guidaci Signore con il tuo Spirito. Perché in questa Quaresima impariamo a seguire il nostro Maestro e modello, Gesù Cristo, uomo nuovo, progetto di un'umanità riconciliata con il Padre. Preghiamo. Guidaci Signore con il tuo Spirito. Perché specialmente in questo tempo riscopriamo la domenica come un giorno diverso dagli altri, il giorno del Signore, il giorno della comunità, il giorno della riconciliazione e dell'amicizia aperta a tutti i fratelli. Preghiamo. Guidaci Signore con il tuo Spirito. Perché in ognuno di questi 40 giorni troviamo spazio e tempo da
dedicate alla preghiera e alla meditazione della parola, per conoscere ciò che Dio vuole da noi e attuarlo nella nostra vita. Preghiamo. Perché ogni famiglia scopra la dimensione domestica della Quaresima, apra il libro del Vangelo, crei occasioni di preghiera comune e cordialmente unita nella carità, faccia di ogni casa un luogo di accoglienza fraterna. Preghiamo. Perché l'itinerario della Quaresima abbia per ciascuno di noi il suo culmine nel rito della penitenza e nella comunione pasquale, come segni sacramentali della nostra conversione. Preghiamo. Preghiamo per il vescovo di questa diocesi, Camillo, preghiamo per il parroco di questa comunità, Don Giuliano, i suoi collaboratori, Don Charlotta, preghiamo anche per i sacerdoti che lo aiutano. Oggi pomeriggio c'erano dei parroci che ha confessato anche lui per tanto tempo, come si chiama? Don Paolo Mazzolini. E preghiamo anche per il servizio che la comunità di Nissaria Contino fa alla Chiesa. Preghiamo per le vostre intenzioni, per i vostri figli, i vostri mariti, le vostre mogli, i vostri genitori, ecco, le persone che voi portate nel cuore e magari siete venuti qui per pregare per la loro guarigione fisica e spirituale. Che il Signore e la sua infinita misericordia accolga le nostre preghiere e ci dia già da questa terra un piccolo saggio della gioia del paradiso. Preghiamo. Lo Signore che ci offre ancora una volta un tempo propizio per recuperare il vero senso della vita e riconciliarci con te e con i fratelli, fa che tutti insieme sulle orme di Gesù camminiamo giorno per giorno verso la gioia pasquale. Per Cristo nostro Signore. Amen. Seduti.
e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Ti rinnovi, Signore, la nostra vita e con il tuo aiuto si ispiri sempre più al sacrificio che santifica l'inizio della Quaresima, tempo favorevole per la nostra salvezza. Per Cristo nostro Signore. Amen. Signore sia con voi, con altri nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo Signore nostro. Astenendosi per 40 giorni dagli alimenti terreni, egli dedicò questo tempo quaresimale all'osservanza del digiuno e, vincendo tutte le insidie dell'antico tentatore, ci insegnò a dominare le suggestioni del male, perché celebrando con spirito rinnovato il mistero pasquale possiamo giungere alla Pasqua eterna, e noi, uniti alla moltitudine degli angeli e dei santi, cantiamo senza fine l'inno della tua lode. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità, ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevete tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre,
il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore e in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Camillo, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, delle anime più abbandonate che soffrono nel carcere del purgatorio e nella tua misericordia di tutti i trapassati. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, aiuto indefettibile dei cristiani, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Michele Arcangelo, nostro padrone, e tutti i santi che non in tempo ti furono graditi in Gesù Cristo tuo Figlio, cambieremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti a Gesù possiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da ogni male, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e dona l'unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi e con il suo Spirito. Nel nome di Gesù datevi un segno di pace. Dio
Preghiamo. Ci hai saziati, o Signore, come il pane del cielo che alimenta la fede, accresce la speranza e rafforza la carità, insegnaci ad aver fame di Cristo, pane vivo e vero, e a nutrirci di ogni parola che esce dalla tua bocca, per Cristo nostro Signore. Seduti che congiuriamo qualcuna crisi per stasera, domani anche a visitare la Chiesa romana. Le ore 20 e 30, giusto? 20 e 30. Sì, 20 e 45, perché siamo andati oltre, riprenderemo con l'adorazione fino alle 21 e 45. Di più, 22 e 30, sì, di più, sì. Già sarete in onda, 22 e 30 chiudiamo. Domani dalle ore 9 abbiamo la Chiesa sempre disponibilissimi per le confessioni, alle ore 11:30, non 11 come avviene sempre in questa Chiesa la domenica, ma è posticipata di mezz'ora, sarà celebrata la Santa Messa. E poi dovrò celebrare alle 2:30 dalle 15 alle 17:30 l'adorazione, poi ci sarà con Marcello che ci farà la catechesi e la Santa Messa come questa sera, e ci sarà la chiusura. Bene, sia lodato Gesù Cristo. Signore sia con voi. Vi ricordo chi è interessato ai quaderni dell'amore, o dopo la messa di venire al tavolo preghiera. Vi benedica il Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. La messa è finita nel nome di Gesù.